da animale politico, tra virgolette, comunista, OE di Togo, tra virgolette, comunitario, ecco, senza volerlo, eh? Punto di domanda rovesciato alla spagnola, inizia la frase interrogativa. Perché no? Punto di domanda come Dio comanda. O è sempre di Tongato, tra virgolette scempie, fascista. Forse, senza forse, è giunto l'anno che discorra a ritroso. Il, tra virgolette, scempie, ciò che ho detto di stagione in stagione della mia vita intellettuale, parole e immagini, soprattutto il filosofico letterario, e in rilievo minore il filmmaking, appunto, frammenti di opera omnia. Ma a scanso di equivoci, non sempre solo lettere e spirito, è da prendere con le pinze questa brevissima parola che è, tra virgolette, basse, io. È da prendere con le pinze questa brevissima parola che è io, come procedimento retorico piuttosto che come richiamo alla vita concreta. Essa parola non è che il marchio, uno dei tanti a infittire il marcare di in grassetto segno. Aperta la parentesi, non più di un uso che non sia a folle, come l'automobile. Chiusa la parentesi. Il lineato, che poi risulti che ci si provveda dell'immagine, da non intendersi, fra virgolette, questo non toglie il in grassetto segno a tutti gli effetti, ma a preamboli siamo già a posto, e dopo che si sono verificati discorsi a iosa, si passi una buona volta intrapresa l'impresa a lieto fine e senza ulteriori stucchevoli preziosismi da esibizionismo. Tutte parole maiuscolizzate, alla loro iniziale, alla loro lettera iniziale, apparizione ombrata, spirito respiro umbratile, la grande ombra, le ombre dei morti, sono ombre anche i vivi. All'ombra è come se il libro che si scrive, leggendolo, fosse il libro dell'evento, pur con i suoi limiti vistosi di composizione, illudendosi. Se non si gioca, non si è in gioco. La positività dell'illusione, il ludus ludi, o piaccia o non piaccia, nella storia l'uomo ci mette del suo e non è l'artista brutale d'ordinanza. E si inventano parole per costruzioni di carta di pesta. E il giorno dopo, tutto scordato, avvilito storicamente, qualcuno si rimbocca le mani, credendosi capace di fare piazza pulita.